Hitler didn't want to exterminate the Jews at the time, he wanted to expel the Jews. And Khaja Amin al-Husseini went to Hitler and said, if you expel them, they'll all come here. Per non perdere pietà, si fe spietato, direbbe l'Alighieri. Benjamin Netanyahu non ha mai avuto peli sulla lingua. Hitler non voleva la Shoah, afferma con veemenza l'ex premier israeliano. Il Führer, precisa, voleva solo cacciare gli ebrei. Mr. Bibi, con sadica e spettrale teatralità, riesce persino a tirar fuori dal suo bellico Tascapane niente meno che il Gran Mufti di Gerusalemme, Haji Amin al-Husseini, che negli anni 30 cercò di coniugare la svastica con il Corano. So what should I do with them? He asked. You said burn them. È un mondo difficile, è vita intensa, felicità momenti, è futuro incerto, è nostra piccola vita. L'odio che Netanyahu nutre nei confronti del popolo palestinese è talmente viscerale, è talmente orrido, vieppiù disumano, che lo induce a giustificare il Führer. Lui non voleva l'olocausto, fu il Gran Mufti, secondo il leader politico israeliano, a convincere Hitler per timore che gli ebrei espulsi potessero riversarsi in Palestina. Instigated by a call of the Mufti of Jerusalem, Haji Amin al-Husseini, he had a central role in fomenting the final solution. Bye bye, baby. Bye bye, baby. Si fa fatica a crederci, ma dopo 15 anni ha gettato la spugna. Netanyahu ha raffigurato il volto corrotto del sionismo, quello più rancoroso, implacabile, financo crudele, per nulla conciliante. Bye bye, Bibi, il leader che meglio ha incarnato la Nakba, la funesta commemorazione della pulizia etnica compiuta dai sionisti contro gli arabi palestinesi. Bye bye, Bibi, anche da questo giovine eroe palestinese che recentemente a Gaza ha sfidato un carro armato israeliano facendo fischiare il sasso con eguale intrepido ardimento di quel ragazzo di Portoria, meglio conosciuto come Barilla, che dette il via alla rivolta popolare contro l'occupante austriaco con fiero occhio, svelto il passo, chiaro il grido del valore, ai nemici in fronte il sasso, agli amici tutto il corpo. Es que el sasso.